Da domani in Veneto scatta la nuova ordinanza contro gli assembramenti, con alcune importanti novità a partire dagli spostamenti dei cittadini. Le passeggiate in modo particolare dovranno essere fatte solo nei luoghi non affollati, quindi aree verdi, aree rurali, bisognerà evitare in modo assoluto i centri storici in modo particolare. Un chiarimento però è d'obbligo per chi in centro storico vive. I residenti del centro storico possono comunque muoversi e ovviamente fare anche passeggiate vicino a casa perché di fatto abitano in quella zona lì. Altra novità riguarda bar e ristoranti. Dalle ore 15 potranno servire esclusivamente le persone che sono sedute ai tavoli. Ulteriore punto da chiarire è quello relativo all'accesso degli over 65 ai supermercati. E le prime 2 ore vengono appunto consigliate agli esercenti di dedicare la vendita agli over 65. Naturalmente gli anziani possono andare nelle ore che meglio preferiscono, ovviamente il consiglio è sempre di scegliere gli orari quando c'è meno frequenza ai supermercati. Da domani insieme all'ordinanza scatterà anche una intensificazione dei controlli. Domani pomeriggio in centro ci saranno numerosi agenti di polizia locale e come ha preannunciato il sindaco ci sarà anche la protezione civile a collaborare. E un ultimo appello il comandante lo rivolge ai cittadini. Solo i controlli sono indispensabili ma non saranno sicuramente sufficienti, quindi un'ordinanza di questo genere ha bisogno proprio della sensibilità e del buon senso, del senso civico dei cittadini.